Ciao ragazzi qui Gabby e benvenuti a D'Assassinio al Palazzo Ho preso un osso da uno scheletro di Minecraft E ora devo infilarglielo a questo re Però devo stare attento perché il re ogni tanto si accorge Quindi dai, dai, dai Mi sa che voglio guardarmi? Vuole guardarmi signor re? Ho 44 secondi per farlo fuori Diventerò io il re, diventerò io No, no, cavolo, niente Tiranno, tiranno, dove mi ha messo? Mi ha messo in palestra con una tigre Non so chi era quella tigre, forse mi mangerà Hanno le tigre nei dungeon, non va bene Devo riprovarci Dai, questa volta andrà meglio No Ok, ci è mancato un pelo Ci è mancato un pelo Ma perché ogni volta finisco in dungeon con una tigre palestrata? Adesso morirai Oh, ce l'ho fatta Sì Sì Sono io Adesso ho subito le tasse E adesso l'altro re è diventato un piccolo barbone Guardia, vieni Proteggimi, guardia Proteggimi Che bello essere re Cosa sta facendo sta guardia? Cosa sta facendo sta guardia? Oh oh Sgamata Ora verrai tu mangiata dalla tigre Ci godo Oh no, è arrivata la tigre Sei ricordata? Ecco perché si allenava Perché voleva tirarmi il peso in testa Eh? Sta pisciando Ha fatto Cosa ha fatto finito di essere un lampadario? Non mi ricordo lampadario a forma di tigre Eh? Dai, ce l'ha fatta Ce l'ha fatta l'uomo tigre È volato Perché è volato? Allora, siamo tornati a quella fase del gioco Dove io sono il migliore del mondo Da pecchio plebeo divento un panzone re che magna tanto Dobbiamo arrivare al livello più ampio di questo gioco Dobbiamo comandare Signore guardia, l'ho già risolto una volta Non ci metto molto ad arrestarla una seconda Ma porca, porca Sì Adios Ok, la tigre no però adesso No, è tornata la tigre Il mio acerrimo nemico palestrato Il re dei sette mari Guarda che se ne va da via È molto difficile È un boss, mi sa, la tigre Bisogna essere molto bravi Guarda che fa finta di far palestra È una troll È una troll sta tigre Ok, è la mia ultima possibilità di farla fuori Sì Sgamata in bomba Torna nel dungeon e palestrati per altri 40 anni No, è tornato il fantasma dell'altro re Rivuole la corona Prendi i soldi, non me Ma mi ha attaccato Mi ha fatto venire un infartino tattico Questo gioco che sto guardando Sicuramente non sta infrangendo copyright alla Nintendo Bobby world Ma certo Ok Questa volta non mi farò fregare dalla tua sete di sangue Lurido scammer Mi sono fatto fregare Tutti che vogliono essere re ma è compreso Devo premere appena gli occhi gialli Nell'istante in quegli occhi gialli Porca vacca Nell'istante in quegli occhi gialli Perché Questo gioco mi farà perdere tutta la pazienza Rimasta Ciao tigre Sì Ci sto facendo il callo Ok Io ho il fantasmino Assettato Zippi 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 Sparito Sì Sta andando stra bene Quello chi è? No Vuole avvelenarmi Vuole avvelenarmi con quel Quelli che hanno quel naso Non me la dicono giusta Guarda E se lo beve lui? Allora non è veleno Se se lo beve lui Mamma mia Devo stare attento Devo stare attento Mamma mia Quando tira questo dito Tiralo fuori Basta E niente E niente Ho perso E niente Ho perso La mia ultima possibilità No Non bere il suo veleno Scemo No E niente Sono diventato uno Zombets E adesso lui cosa fa? Continua E mi ruba il vestito Chi uccide di spada Muore di spada Purtroppo Neanche mi ha rubato Il vestito L'ho fatto solo Perché gli stavo Sulle balle Quel tuo Ditonzolo Maledetto Quel tuo Ditonzolo Maledetto Sì Sgavato col dito Nel sacco Buttatelo Nella più Mangiatelo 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 Sei un cretese Un pazzo Suicida Malato Era questo Ok Devo stare molto attento Quella bomba È la bomba Quando alza il dito La bomba Esplode Sì Colto con la bomba Nel sacco Guarda che ci Un pazzo Mamma mia È dura la vita Di un re La tigra Comunque rimarrà No cos'è sta roba Cos'è sta roba Cos'è sta roba È la donna Più brutta Che ho mai visto Questa Eh Stai buona Strega Ma cosa Ma cosa Ma cosa Ma cosa Mamma mia Mi sono sposato Aiuto È anche il tigrotto È stato il tigrotto Guarda che Aiuto È cursed È cursed Questa è la fine Cursed Con tanto di osso Mi sa che più di così Non si può fare Ne ho trovato un altro Ragazzi Sempre un marver Proviamo questo Magari più semplice Allora questa volta Sempre dipende da me Tieni premuto parra No niente Mi hanno sgavato Credo che questo sia il primo Di tutti i giochi Ok Ok ce la faremo Signor re Signor re Signor re È difficilissimo Non so quando mi attacca Esatto Controllare i suoi occhi I suoi bellissimi occhi I suoi bellissimi occhi Vai Ha proprio la faccia Da cattivo E anche Come Come l'ho messo dentro Che cosa orribile Mamma mia Però chi la spalla Aspetti No c'è il mio cugino C'è il mio cugino storto Che è Sgamato Credeva lui nel dungeon Con gli altri Guarda quello ha un dito Velenoso Di nuovo il dito Velenoso Sgamato anche lei Bisogna essere rapidi E in dolore Invece voi Ne avrete molto Di dolore Oh no Oh no Oh no C'è il tizio pazzo Tizio pazzo Tizio Bene Come da tradizione È tornato il giullare Il giullare Eh Stiamo andando bene Stiamo andando bene Godi popolo Dai di nuovo il cugino È stato liberato Chi ti ha detto Che potevi uscire dal dungeon Sto diventando vecchio ormai Sto diventando vecchio anch'io A forza di fare sta roba Quella è la barra della mia vita Tutti gli anni Beh almeno sono sopravvissuto Senza mai morire Esatto Ho fatto tanti begli anni Guarda quanti Scheletri nel dungeon Oh di nuovo il dito lesto Di nuovo il dito lesto Oh Mi ho preso No Colleziono scheletri Quello è il mio hobby Va bene Credo che dopo di questa sia l'ultima Non ho più i riflessi di un tempo Che succede? No Un attacco Oh Ha dovuto Ecco perché non mi attaccava Sapevo già che sarei morto di mio E la storia si ripete So So Sad Adesso sono diventato l'altro re E E avanza l'altro Quello di prima È tutto un circolo vizioso Un circolo mafioso È un uomo morto Ah Sniffa questo Ma non puoi più Mi spiace Perché sei andato a Tu Tu L'abbiamo buttato via Che brutte mutandine Ok Ridicolo ridicolone Quanto durerà la nostra vita ora Sgamato Buttatelo nella fossa dei leoni Però veramente il dungeon si sta riempendo in una maniera Incredibile Ah E questo poreto viene subito sgamato sempre E via Questo la prende e tira fuori un po' l'anello Poi quando Eh ovviamente cosa vuole farmi con un'arma così Lo stupido giullare Vabbè una volta che hai preso il ritmo Basta Però Non ci stanno più scheletri nella cella Non ci stanno più Non ci stanno E niente questo è stato il mio ultimo stralcio di vita È brutto che alla fine debbo crepare comunque In un modo o nell'altro Il povero giullare diventerà il re E io non posso sgamarlo Perché vedete sempre davanti alla porta mi viene un attacco Attacchino di cuore Istantaneo E il giullare diventa il re No No lui non se ne sbatte Non gliene frega niente della corona Ma come mai Vabbè Ma prenda Ma prenda signor re Ma prenda questo liquore velenoso Non mi ha ucciso Non mi ha ucciso Non mi ha ucciso Oh no Oh no Va sempre a finire male con quella Con i due bambini Questo era tutto comunque per Marder Un giochino carino Insomma unico nel suo genere potremmo dire Fatemi sapere cosa ne pensate nei commenti Io vi saluto e noi ci becchiamo Alla prossima Ciao ragazzi